È un momento fantastico, una festa che tra l'altro io vivo ormai da qualche anno, un momento dove famiglie, bambini, cittadini, curiosi, visitatori vivono un momento speciale perché ripercorre quello che di fatto è un momento stagionale, il passaggio della Mandria dalla malga alla pianura, dai pascoli montani alla pianura e quindi vedere arrivare la Mandria con i campanacci in centro a San Pietro in Gu, tra i sorrisi dei bambini, tra la storia e le tradizioni del nostro territorio, un momento per stare insieme, un momento per fare festa, un momento di comunità, ma anche un momento per ricordarci da dove veniamo e soprattutto chi siamo. Io vi aspetto domenica 5 ottobre alla 22esima festa della transumanza di San Pietro in Gu, un momento di storia, un momento delle tradizioni e della cultura veneta. Stiamo veramente aspettando con trepida attesa il ritorno delle mucche dall'alpeggio. È un momento veramente di mettiamo in luce le eccellenze della nostra tradizione, mettiamo in esposizione le eccellenze del territorio. C'è stata e c'è grande sinergia con il volontariato, un grazie in particolare alla Proloco, un grazie al gruppo Alpini e a tutti quanti i comitati e tanti volontari che ci danno una mano per realizzare questo evento che anno dopo anno richiama un pubblico sempre più ampio, non soltanto dalla provincia di Padova ma anche dalle province limitrofe, perché c'è voglia di rivedere come le tradizioni possano essere riviste in chiave moderna. La 22esima festa della transumanza che diventa, grazie alla Regione del Veneto, manifestazione storica. Non è una semplice rievocazione, ma è un portare avanti questa cultura e questa tradizione veneta ai giorni nostri per salvare il nostro patrimonio culturale. La novità di quest'anno è una raccolta di testimonianze dei primi anni della transumanza, quindi una raccolta sia di materiale storico, siamo partiti da fotografie, le prime risalgono a prima della Prima Guerra Mondiale e poi interviste a persone che hanno vissuto la transumanza. Partiamo dagli anni 50, 60, anni 70, quindi andiamo già abbastanza indietro, testimonianze che è importantissimo ricordare e trasferire tramite i video per il futuro perché altrimenti andrebbero perse. Io ho cominciato a frequentare la Malga con la mia famiglia quando ero una bimba molto piccola e per cui i miei primi ricordi sono molto vivi, proprio legati alla quotidianità di bambina nella vita in Malga. Era una vita molto semplice, priva di elettricità, acqua corrente, bagni, riscaldamento. L'unica cosa che avevamo era l'acqua tirata su da un pozzo e la legna che andavamo a raccogliere nei boschi per accendere il fuoco, per fare formaggio, per cucinare, per mangiare. Per cui i miei ricordi sono anche di una stanza dove tipo open space adesso, cucina, dove si faceva il formaggio, proprio la buca con la cagliera, per cui c'era questo grande fumo sempre alla mattina perché si doveva produrre il formaggio. C'era il ricordo di questo papà che faceva il formaggio, il casaro, ed era anche molto apprezzato e con grande cura e con grande amore lavorava il latte per avere un prodotto finale perfetto, diciamo, sotto l'aspetto visivo, gustativo, perché poi tutto questo lavoro dell'estate andava venduto ai caseifici in pianura, per cui questo era il lavoro finale.